Salmo 105 Lodate il Signore e invocate il suo nome. Proclamate tra i popoli le sue opere. Cantate a Lui canti di gioia. Meditate tutti i Suoi prodigi. Gloriatevi del suo santo nome. Gioisca il cuore di chi cerca il Signore. Cercate il Signore e la sua potenza. Cercate sempre il suo volto. Ricordate le meraviglie che ha compiute, i Suoi prodigi e i giudizi della sua bocca. Voi, stirpe di Abramo, suo servo. Figli di Giacobbe, suo eletto. È Lui, il Signore, nostro Dio. Su tutta la terra i Suoi giudizi. Ricorda sempre la sua alleanza. Parola data per mille generazioni. L'alleanza stretta con Abramo e il suo giuramento ad Isacco. La stabilì per Giacobbe come legge, come alleanza eterna per Israele. Ti darò il paese di Canaan come eredità a voi toccata in sorte. Quando erano in piccolo numero pochi e forestieri in quella terra e passavano di paese in paese da un regno ad un altro popolo, non permise che alcuno li opprimesse e castigò i re per causa loro. Non toccate i miei consacrati. Non fate alcun male ai miei profeti. Chiamò la fame sopra quella terra e distrusse ogni riserva di pane. Davanti a loro mandò un uomo, Giuseppe, venduto come schiavo. Gli strinsero i piedi con ceppi, il ferro gli serrò la gola. Finché si avverò la sua predizione, e la parola del Signore gli rese giustizia. Il re mandò a scioglierlo. Il capo dei popoli lo fece liberare. Lo pose signore della sua casa, capo di tutti i suoi averi, per istruire i capi secondo il suo giudizio e insegnare la saggezza agli anziani. E Israele venne in Egitto. Giacobbe visse nel paese di Cam come straniero. Ma Dio rese assai fecondo il suo popolo. Lo rese più forte dei suoi nemici. Mutò il loro cuore e odiarono il suo popolo. Contro i suoi servi agirono con inganno. Mandò Mosè suo servo e Aronne che si era scelto. Compì per mezzo loro i segni promessi, e nel paese di Cam i suoi prodigi. Mandò le tenebre e si fece buio, ma resistettero alle sue parole. Cambiò le loro acque in sangue e fece morire i pesci. Il loro paese brulicò di rane fino alle stanze dei loro sovrani. Diede un ordine e le mosche vennero a sciami e le zanzare in tutto il loro paese. Invece delle piogge mandò loro la grandine. Vampe di fuoco sul loro paese Colpì le loro vigne e i loro fichi Schiantò gli alberi della loro terra Diede un ordine e vennero le locuste e bruchi senza numero. Divorarono tutta l'erba del paese e distrussero il frutto del loro suolo. Colpì nel loro paese ogni primogenito tutte le primizie del loro vigore. Fece uscire il suo popolo con argento e oro. Fra le tribù non c'era alcun infermo. L'Egitto si rallegrò della loro partenza perché su di essi era piombato il terrore. Distese una nube per proteggerli e un fuoco per illuminarli di notte. Alla loro domanda fece scendere le quaglie e li saziò con il pane del cielo. Spaccò una rupe e ne sgorgarono acque. Scorrevano come fiumi nel deserto perché ricordò la sua parola santa data ad Abramo, suo servo. Fece uscire il suo popolo con esultanza, i suoi eletti con canti di gioia. Diede loro le terre dei popoli. Ereditarono la fatica delle genti perché custodissero i suoi decreti e obbedissero alle sue leggi.